Occhi puntati sul velino, vero protagonista del weekend reatino della 54esima edizione della Festa del Sole. La città, riunita sulle sue sponde, attifato, applaudito, sofferto e gioito, insieme agli atleti che per tutto il pomeriggio di domenica 21 luglio si sono cimentati nelle tradizionali competizioni a caccia del gonfalone. Nella gara delle Tinozze a trionfare è Campoloniano con Simone Onofri. Gli inossidabili Bruno e Gianluca Grillo regalano a Portarringo la vittoria nelle barche. Al Borgo, con Damiano Figorilli, la vittoria nella prova delle biciclette che bissa, grazie a Matteo Pelagalli-Ficorilli, con un'intensa prova nel nuoto. È Patrizio Bozza a regalare a San Francesco la vittoria nella pertica. Alla fine, però, è Portarringo a giudicarsi il contesissimo premio per il secondo anno consecutivo. Ma la festa, durata per tutta la settimana e culminata con le gare di domenica, ha riunito tutti. Dalla colorata carovana che ha animato le vie del centro nel pomeriggio di sabato 20 luglio, agli eventi che nelle serate del weekend hanno riempito il centro storico tra concerti e intrattenimento, la Festa del Sole, appuntamento caro ai reatini, saluta Rieti con un arrivederci al 2025.